Dietro le transenne, via questa macchina per favore, attenzione, via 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 via, via via, l'arrivo, siamo al termine dell'arrivo, l'arrivo, il traguardo, ci siamo dopo 67 km circa, avremo le vincitrici per la parola nazionale Lombardia e provinciale Varese 2023, oltre ad altre premiazioni, come dicevamo, e poi le prime 10 per ogni categoria, i vari trofei, i traguardi volanti, attenzione, attenzione Si trovano alla salita, avvicinatevi pubblico, il quadro dietro le transenne, rimanete dove siete, per la sicurezza vostra e delle bongorrenti Votofinish prontissimo per registrare i passaggi, gli arrivi anzi Allora, un pettino di testa con Elisa Bianchi Bianchi, insieme alle altre del gruppo, ancora a pochi istanti le avremo quale, vediamo già in allontananza, già in a piedi A spingere, attenzione pubblico, attenzione, Ilida Solitaria riesce a stagliare il gruppo, facciamo un bel applauso, grande soddisfazione Questa oggi, il dorsale 5, Elisa Bianchi, applausi pubblico Bravi, bravi Bravissime ragazze, complimenti Bravissime, ancora qualche sprint, dai Bravissime, applausi pubblico, applausi, applausi Dai, dai, dai che ce l'abbiamo fatta, bravissime Bravissime, ancora, ancora Dai che ci siamo, gli ultimi metri, bravissime, gli ultimi metri, dai Arrivati al traguardo, ce l'abbiamo fatta, bravissime, applausi pubblico, applausi Ancora, ancora applausi, ne abbiamo ancora Bentornate, complimenti, applausi pubblico, applausi, bravissime, bravissime Grazie Vediamo ancora qualcuna al traguardo, facciamo un applauso anche a loro Bella gara, 67 km, combattutissimi, dall'inizio grana fino alla fine Complimenti, bravo, bravo, applausi, applausi, applausi ancora Grazie Bravi, bravo, bravo Allora Bella, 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 mi sono andata, facciamo andando la sera, un applausi Unico che tirano dell'applausi Da bella questa, vengono un bel arrivo In nuovo, ci sono anche delle posizioni un po' più indietro Bravissime, applausi, applausi, brava Arrivano, arrivano ancora, bravissime Facciamo un applauso anche a loro, grave Noi abbiamo un cuore, abbiamo una nuova nottina.